Tranquillo. 6 ore. 6 ساعات مريحين. الجو شوي جديد أحسن. في شيء واحد هو meglio che l'Italia. L'Italia Una sopra da spero che darle la bienvenida a mi país. Me llamo Ahmed El-Fahim. Espero que disfrute de Abu Dhabi y se siente en casa. Te felicito por el español. Gracias. Si chiama lui il ministro della tolleranza che ha fatto tutte le attività per la preparazione del viaggio. Un onore averla qua. Lui è il coordinatore di tutto il viaggio. Guida.